OOOOH GAYO Si chiudo Si inizia in quarta Sappiatelo Get ready! Subito subito Cosa facciamo? Semplicemente un Jumping Jackson salto al centro E qui Su Qui Jumping Jackson salto Qui 30 secondi Così ci scaldiamo Rest Passo e chiudo 3 2 Ogni tanto cambia Questa volta uno, un, due Uno, un, due E Step Jump Su Ogni tanto la signorina cambia Che fatica Rest Well done Six rounds to go Ancora Un Jumping Jackson e un salto al centro 2 1 Round 3 Su Centro Centro Qui E Su L'ultimo Che Un Un Per C'è Un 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 1, 2, 1, round 4 On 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 E Quick, quick So E So Quick So Quick Go And rest Go 3 That's halfway Just 4 rounds remaining Ora i jumping jacks Vientano 2 2 Ok Vai 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 Rest Rest Nice work Just 3 rounds left Anche con lo step jump Diventano 2 jumping jacks 1 Round 6 1 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 3 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 1, 2 Come va? Due, ancora due. Vai. On, due. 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 Attenti ai pesi, giamma. Non è da capire. Rest. Rest. Great job. Just one more round. L'ultimo. Come va? Three, two, one. Vai. On, due. On, due. On, due. On, due. E, e. Go, go. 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 E. Qui, qui. E, e. You're done. Excellent job. Excellent. Procciamo. Restart this timer to go again. Cambio. Stop. A terra. Pancia. E giù. Cosa andiamo a fare? Dei push up negativi. Quindi, da qui, semplicemente, salgo. E scendo. Su. E scendo piano. Su. E giù. E giù. E giù. Su. E giù. Poi ci aggiungiamo un pochettino, eh. Su. E giù. Su. E rest. E rest. Great job. Ora, da qui, piego una gambetta. Contrago il gluteo e sollevo il ginocchio. Su. E. Su. E. Dovete pensare a sollevare il ginocchio. Contraete il gluteo, sollevate il ginocchio. Su. Si alza. Siete sicuri che si alza? Se non si alza, contrate di più. Non abbiate, però, fretta di farlo scendere, sto ginocchio. Se metterlo su un saltino. E vado. Su. Giù. Su. Giù. Su. Giù. E. Giù. Salgo. Scendo. Salgo. Scendo. Salgo. Scendo. Salgo. E giù. Salgo. Rest. Rest. L'altro. Gambetta. Non abbiate fretta. Tenete su quel ginocchio un po'. Contrago. Round 4. Giù. Su. Giù. Su. Giù. Su. Isolate il lavoro. Non contraete le spalle. Deve salire da solo il gluteo. Senza la pressione delle spalle. Senza la pressione delle spalle. Non siete rilassati? No? Non siete rilassati? E rest. Secondo me è una cosa rilassantissima. Allora. Adesso. 3, 2, 1. Round 5. Salgo. E scendo. Su. Appoggio. Scendo. E su. Appoggio. Scendo. Su. Appoggio. Scendo. Scendo. Appoggio. Scendo. Resto. Recuperiamo. Prosti. Glutei. Su. Giù. Su. Anzi. Salgo. 1, 2, 3, 4. Giù. 1, 2, 3. 4, giù. 1, 2, 3, 4. Giù. 1, 2, 3, 4. Giù. 1, 2, 3, 4. Giù. Now rest. Peccato. You're almost there. Just two rounds left. Molto peccato. 3, 2, 1. E. Round 7. Stacco. Qui. Rest. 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 Giovanni è sofferente, ma solo l'ultimo. 3, 2, 1, e 1, 2, 3, 4, giù. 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 You're done. Excellent job. Allungo. Restart this timer to go again. Mi peccato. Bene. Ci mettiamo con la schiena a terra. Schiena a terra. Schiena a terra. E semplicemente pedaliamo. Pedalo, pedalo. Piedi uniti. Apre e chiudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 10. Aduttori. Qui. Apre e chiudo. Sono aduttori. In verità anche addominali. Rest. Porto le ginocchia al petto. E proseguiamo. 30 secondi pedalando. Vado. Pedalo. Solo pedalo. Rilassante. Rilassantissimo. Rilassantissimo. Rest. Rilassantissimo. E riprendiamo. Da qui. Apre e chiudo. Adduttori, adduttori. Rest. Rest. Gli addominali lavorano per mantenere la posizione e poi lavorano tutte le gambe. Sentite gli adduttori anche pedalando? Non li sentite? Li sentirete dopo. E riprendo, apri chiudo. Continuo. Rest. Ancora tre. E vado. Pedalo, pedalo, pedalo. Oh, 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 oh. I would like to meet you again. Rest, ancora due, solo due, qui apri chiudo, apri chiudo. Ci siamo quasi, i piedi non si staccano, rest, solo uno, vai, pedalo, sempre schiena ben alziani a terra. Ok, relaxo. Restart this timer to go again. Restart this timer to go again.